UUUUUUUUUUH Montatee Bentornati notturni Qui siamo al secondo episodio di Monument failure Io sono Nuno Twonan E cominciamo subito con questa nuova puntata Allora, si, c'è già una stella Per il semplice fatto che io ho già fatto una registrazione Ma quanto vale UBS Ha voluto Ha voluto ponirmi Vi prometto che questa Farà veramente Bellissima perchè le prove sono assurde Assurde, a confronto la prima era easy Allora, li mettiamo la squadra di prima Per favore, un lime Ok, siete... Che cos'è yellow? Ma che davvero il fantastico... Allora, l'avorevole no Che cos'è? Keep a crown, ok Allora, ready? Ready! Allora, i primi saranno omaccioni Allora, subito che verrà un incubo Parlerò di meno perché ormai l'effetto sorpresa non ce sta Quindi io so che cosa andrò a affrontare E subito Il primo Certo che se mi spostano una visuale E l'acqua passa Venus Dieci Dieci Porco cazzo Manco prima ho preso dieci Non è potente, è di più È potentoso Potentoso È potentoso Dai Spignete Non può fare da solo Dai, per favore, per favore Spigni un po' più da destra, a sinistra, per favore Cioè, avete Dai Dai, non riuscite a fare una cosa insieme Ma perché non mi blocca degli omaccioni? Dai, eh, dai Per favore Oh, niente Vabbè, nove, dai Su Bacchus 9.8 Quasi dieci Sono soddisfattino Sono soddisfattino Ma questa è una carognata bastiale Perché basta Oh, macioni Tutti gli omaccioni vogliamo Cominciate a spingere come dannati i miei prodi Perché mo' si allineeranno tutti i pianeti E dai, eh E dai, eh, dai Movide Alla che movi, movi Dai, che cazzo di canzone è vecchia di vent'anni Omaccioni Pronti? Ready? Vabbè, ce l'abbiamo buttato per un quarto Filino Pulito Pulito Venus Sei sempre così delicata Ti odio Io qua ci ho perso i miei personaggi migliori I miei dolori Ho perso? Per favore Non cadete via Dove state andando? Dove vi state perdendo? Non cascare Non cascare Non cascare Non dovete cascare Non dovete cascare Non dovete cascare E' la lona Giovanni Arcangelo No Ne abbiamo solo uno E ma questo come si muove? Eppure è bloccato Muoviti Ok, spingi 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 Coppi quello che non abbiamo Non sono Perché va a andare così lontani? Perché l'hai buttato così? 7.2 7.2 E noi siamo soddisfatti Noi siamo soddisfatti Avanti In modo orgoglioso Prefavole In modo orgoglioso Pefavole Ma che dobbiamo fare? Stiamo dei lato? Ci Ma noi c'è stata Deivi ratdrizzata Ahie Guarda come io Questa non lo so Io qui ho perso i miei momenti migliori E ho anche i miei urli Per favore potete Che cosa dovete saltare Ecco saltate meglio Meglio dai che stavolta c'è la fama Quanto cazzo salti Salta anche il dubbio Dei namigli E salta Eh mo non salta nessuno Dovete scende e salta Scende e saltare Scende e saltare Oh Dovete saltare più però eh Che so sti giochi No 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 Che diamine però Che cofione Allora Ce stiamo tutti si va bene va bene Volete far muovere sto ponte Che Che dio Il cielo mi vuole male Sentite i versi che giustamente Loro si impegnano si sono separati Porco demone Riunite tutti No riunite tutti No la mia squadra Non deve perire Spingi Ormai è andata Ragazzi Faremo schifo Schifio Che schifo Ok questo è una delle migliori Dai Quanto dove sta Ho detto male Non cominciamo Non cominciamo Aia Non abbiamo già perso uno Montate Cristo Sarà un incubo Non so io Voglio vedere Però sembra fatta bene Così il mio acquedotto E così Allegorico Comincia a spegne Per favore Buttate Ciolli Ottimo 5.9 Noi sempre più contenti A confronto L'ondo Ah il cielo No Bono Bono Che è così Boni E stavolta Non me dovete cascare Non me dovete Proprio tradir Quale il cuore Non devo perdere Nessuno di voi Voi siete importantissimi E' quasi rilassante Prepararsi Alla nostra prima Ascesa Tutti Per un pelo eh Per un pelo Ogni tanto pronuncio la R Il che mi fa Un attimo Dubitare di me stesso Abbiamo il coraggio Di scendere Senza fare danni Magari questo è il nostro Nostro primo Lavoro fatto bene Abbiamo le capacità Per atterrare Orgogliosamente Abbiamo perso il personaggio No Diamoci un contegno Non ci diamo Un contegno Saltate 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 Come fanno A controllare Il giocatore così Si uno salta E venti no Dove state andando Tutti quanti Cos'è l'ultimo Parambicco Io dovrei Culo I romani Mi hanno messo Tutti Tra la micchia Cazzo Non so più parlare Però abbiamo guadagnato È bellissimo È bellissimo Non lo pensate anche voi Che è bellissimo Ragazzotti Continua Intanto andiamo A livello select Quanto è bella Sta canzone Che non vi dico Neanche Lascia sta Lascia sta Dovevo solo che lascia sta Ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Noi abbiamo Il templo Bayoni Bayon Bayon temple Spero che questo video Vi sia piaciuto Spero che la serie Vi stia soddisfacendo Noi ci vediamo Per il prossimo episodio Lasciate un like Iscrivetevi Commentate Condividete E noi ci vediamo Per il prossimo episodio C'è certa volta Mi rivedo Che mi fa paura Perché l'ho già dette E so di averle già dette Alla prossima Notturni Bye Bye